Vai di là, vai di là Presta, oh! Vai, vai! E ci va? Brucia tutto, via! Va a vedere... Vediamo la faccia Ciao! La faccia dei bruciatori, la faccia dei bruciatori! La faccia, la faccia! La faccia dei bruciatori, la faccia dei bruciatori! La faccia dei bruciatori, vai! La faccia dei bruciatori, vai! La faccia dei bruciatori, vai! Oh, che è fatto! Vai, la faccia dei bruciatori! La faccia, la faccia! La faccia, la faccia! Inizia a bruciare! il palò 2010 inizia a bruciare 2010 ha preso? ha preso vai vai la faccia palò 2010